Nora, area archeologica del sud della Sardegna. Spicca il volo al calar del sole il piccolo messaggero d'aria, simile al volo maestoso del gabbiano che veglia da secoli sull'antica Nora. Qui, dove il tempo si piega dinanzi alla storia, si ergono i resti di un crocevia di popoli, fenici, cartaginesi, romani, ognuno lasciando un'impronta indelebile. Le pietre parlano di vite passate, di mercanti e navigatori che solcarono il Mediterraneo, abili nell'arte del mare e nel forgiare legami tra le sponde lontane. Ad ogni passo, il suolo racconta storie dimenticate, mentre il fruscio delle onde e i richiami dei gabbiani intonano un canto antico, eco delle generazioni che qui vissero e amarono. Le rovine, illuminate dal crepuscolo, sembrano respirare, trasportando il visitatore in un passato vibrante di commerci, riti e speranze. Il drone, come un occhio che scruta dall'alto, abbraccia la bellezza senza tempo della costa di Nora. Il mare, custode silenzioso, riflette l'ultimo bagliore del giorno, mentre le ombre della notte si animano al canto delle sirene che un tempo guidavano i naviganti verso il porto sicuro. Nora, luogo di miti e memorie, resta viva, sospesa tra il cielo e il mare, testimone del tempo e delle sue storie immortali.